La citazione comunemente attribuita a Benito Mussolini, fascismo dovrebbe essere più propriamente definito corporativismo perché è la fusione tra potere statale e aziendale, spiega chiaramente la forma dell'attuale stato fascista emergente in America. La scorsa settimana abbiamo riferito di come l'identità digitale sarà implementata da aziende private e col consenso del cliente. Trovate il video, che non è stato pubblicato sulla piattaforma di YouTube, solo attraverso la fornita pagina indice alfabetico sotto la voce ID digitale implementazione grazie al lockdown del Covid, Great Race. Il governo non è tenuto a rendere obbligatorio l'ID biometrico, che molto probabilmente sarebbe considerato una violazione dei diritti americani, e quindi esternalizza l'obbligo ad aziende private che sono legalmente tenute ad ottenere il consenso, mentre il governo è libero di raccogliere e utilizzare questi dati in base all'immunità legale. Proprio come nell'era del Covid sarete liberi di dare il consenso, ma se scegliete di non farlo, dovrete abbandonare le riserve e trovare un modo per cavarvela da soli. Questa settimana esamineremo quello che è comunemente noto come punteggio di credito sociale e il suo utilizzo è già attivo negli Stati Uniti. Stavo per ordinare del cibo su Uber Eats e mentre stavo per pagare ho notato questa informazione che mi ha fermata. Mi sono chiesta: cosa intendi con un algoritmo che determina il prezzo che pago in base ai miei dati personali? Il sistema di credito sociale della Cina comunista è un quadro normativo lanciato nel 2014 con l'obiettivo ufficiale di costruire la fiducia nella società punendo i comportamenti individuali. Questo sistema ha permesso alle banche di bloccare i fondi delle persone e impedire loro di viaggiare o lasciare il proprio quartiere. Permette al governo comunista cinese di condizionare il comportamento delle persone su base individuale. E ora è in fase di implementazione negli Stati Uniti. Qui viene chiamato algoritmo dei prezzi e utilizza programmi informatici automatizzati per stabilire dinamicamente il prezzo di beni e servizi in tempo reale e su base individuale. Gli algoritmi si basano su grandi quantità di dati, incluso il comportamento dei clienti, e possono far pagare ad un individuo più di un altro per lo stesso prodotto in base alla sua disponibilità a pagare e a tutti i suoi dati personali. Ovunque viviate negli Stati Uniti è probabile che siate attualmente soggetti a questo sistema di punteggio di credito sociale, ma l'unico modo per saperlo è risiedere nello stato di New York. Il 10 novembre 2025 è stata varata la legge sulla divulgazione dei prezzi algoritmici dello stato di New York. Il distretto meridionale di New York ha confermato la costituzionalità della legge perché obbliga le aziende private ad informarvi che vi vengono addebitati costi basati su prezzi algoritmici personalizzati, che i tribunali definiscono come prezzi dinamici stabiliti da un algoritmo che utilizza dati personali. I dati personali sono definiti come qualsiasi dato che identifica o potrebbe essere ragionevolmente collegato, direttamente o indirettamente, ad un consumatore o dispositivo specifico. E la legge non considera se tali dati siano stati forniti volontariamente o meno, il che significa che ogni aspetto della vostra vita può essere utilizzato per determinare quanto un'azienda vi addebita per i suoi servizi. La legge sulla divulgazione dei prezzi algoritmici di New York è il primo del suo genere e possiamo aspettarci di vederlo presto in tutti i 50 stati. Ma una cosa è certa, il punteggio di credito sociale è ormai una realtà in America e si può scommettere che la carbon tax non sia lontana. Un'economia basata sulle criptovalute e gestita dall'intelligenza artificiale è l'unica soluzione perseguita dal governo degli Stati Uniti e dalle grandi banche, che la vedono come l'unico modo per salvare l'America dal suo debito paralizzante e rivendicare la vittoria nella corsa agli armamenti dell'intelligenza artificiale. In IA 2027 ciò che descriviamo come zone economiche speciali senza alcuna burocrazia, il governo interviene sostanzialmente per accelerare il tutto, perché la scommessa di guadagni è così grande che nonostante ci siano manifestanti ammassati fuori da queste zone economiche speciali che stanno per perdere il lavoro come idraulici e dipendere da un reddito di cittadinanza universale, la promessa di migliaia di miliardi di dollari in più di ricchezza è troppo allettante perché i governi lo approvino. Questa è la vostra scommessa. Questo è ciò che immaginiamo, ma ovviamente il futuro è difficile da prevedere. Ma parte del motivo per cui prevediamo è che pensiamo che almeno a quel punto la corsa agli armamenti continuerà tra gli Stati Uniti e altri paesi, in particolare in Cina. E quindi se vi immaginate nei panni del presidente e super intelligence, vi forniscono queste meravigliose previsioni supportate da ricerche e da dati straordinari, mostrando come pensano di poter trasformare l'economia in un anno se si facessero X, Y, Z. Ma se non si fa nulla ci vorranno 10 anni a causa di tutte le normative. Nel frattempo la Cina è abbastanza chiaro che il presidente sarebbe molto favorevole a questa argomentazione. Report di Greg Rees, traduzione Dino Tinelli, voci Dino e Eva Suzzè.